Fiori di mandorlo, ciliegio, papaveri, fiori di campo e l'immancabile ciuffo di fiori di ginestra in cima al pagliaio umano pronto a sfilare tra canti e allegrie per le strade del paese. A Lucito, da 27 anni, si è deciso di riprendere la tradizione della pagliara con un connubio di giovani e più esperti che hanno riscoperto la personificazione del mese di maggio e l'invocazione alla prosperità come un segno identitario di tradizione. Abbiamo ripreso questa manifestazione e continuiamo, adesso siamo alla 27ª edizione, continuiamo negli anni a portare avanti, grazie ai giovani. Non è facile in un paese piccolo, però riusciamo in qualche modo a coinvolgerli, a portare avanti una tradizione bellissima. Noi siamo rimasti veramente stupiti nel andare a riscoprire questa tradizione, di quel legame fortissimo che c'era tra l'ambiente rurale, i contadini e soprattutto la natura. E quindi tanto da volerla personificare e quindi da volerla rappresentare. Tutto inizia all'alba, quando nella zona della Defensa, il crinale che arriva al Biferno, si cominciano a raccogliere i fiori. La mattina del 1° maggio ci rechiamo nel territorio a valle, l'agro più caldo di Lucito, proprio della Defensa. È da lì che prende il nome il nostro canto e questa tradizione, Maggio della Defensa, perché là si recavano i cantori maggiaioli per raccogliere tutto il materiale arboreo atto a costruire e rivestire la pagliara. L'edizione di quest'anno ha pure sancito il successo di un premio di poesia che ormai ha dato a Lucito un appellativo molto speciale. La bellezza di questo paese e del premio è che noi abbiamo trasformato il paese. Lucito ora si appella col nome Lucito, paese dell'amicizia poetica. Per le strade del paese ci sono delle mattonelle in ceramica vicino ai muri, attaccati per sempre, delle poesie dei poeti che sono venuti a Lucito da tutta Italia.